Novellino, meno male! Devi fermarlo, è fuori di testa! Cartman, brutto struzzo, che fai? Connor mi ha portato qui! Quel gran figlio di... Oh! Taci, procione! Presto la città sarà libera da te e da tutti i tuoi amici! Siamo gli amici della libertà! Sappiamo cosa fai, Eric. Metti urina di gatto in droga e alcol per far impazzire la gente. Vogliamo sapere perché? Sì, perché, maledetto pezzo di... Oh. Serve un disegnino, procione! La città è malata, lo sai bene! In un solo periodo dell'anno è come dovrebbe essere. A Natale sono entrato ai piani alti e li ho sfruttati per realizzare il mio grande piano. Aumentare il crimine, incolpare il sindaco, candidarsi, avere dei followers, creare un clone mutante, vincere! Natale per sempre. Che ne pensi, gran bel piano? Vai, veloce! Fatti un... Nessuno saprà mai quanto il mio piano ha funzionato alla perfezione. Ehi, questa volta hai esagerato. Non ti lasceranno diventare sindaco. No, eh? Ho i follower del novellino. Ogni persona adesso segue soltanto me. Madonnina, che mossa furba. Eric, l'idea di un Natale perenne sembra divertente, ma non lo è davvero. Fanculo, dottor Timothy. Se non vi spiace, ho delle elezioni da vincere. Porca troia. Salutiamo la CPU principale. Ma perché cavolo l'ho messa proprio su una botola? Perché non farlo? Temo che ora qualcuno dovrà raggiungere il piano terra e chiamare il trenino da lì. Ok, bene. Sbrigati, novellino, dobbiamo andare. Già, novellino, smettila di perdere tempo. Ragazzi, questo posto è troppo caos. Va tutto bene, Moschito. Non moriremo qui dentro. Ce la caveremo. Poi non sbaglia mai un colpo! Bel lavoro! Che arriva Caos! Ti ho preso, piccoletto! Il Caos è la tua ricompensa! Il decollo! Ce l'abbiamo fatta! Ci vediamo! Diabete all'attacco! Ed ecco qui! Ok, ci vediamo!
sembrerebbe che tutti gli animali mutanti ora siano liberi. Aiuto! Avete incontrato dei mutanti delle medie? Sembrano affamati! Attenti! Attenzione alle grate! Le ho progettate in modo che fossero removibili nel caso vi attaccassero da sotto. Insegnanti stupidi! Eliminiamo tutti i troll! Quanto cazzo odio voi bambinetti! Pronti al caos supremo! Ah, la scuola è stupida! È così che si fa alle medie, merdina! Ho diversi problemi e quello di darti un pugno è il più facile da risolvere! Ti ho dato una lezione, bambinetto! Ah, odio la scuola! Vi distruggerò, scemi! Aia! Prendi questo piccoletto! Bambinetti, morite! Insonorizzare le pareti in modo che nessuno potesse sentire le urla mi è costato un bel po'. Ragazza Spillo online! Sarà uno shock! Non hai più segreti, coglione! In arrivo! Quel tasso sembra affamato. Peccato! Vieni, scemo! Ci sono anch'io, non sei solo! Fate largo a Misterio! Quelle creature saranno anche morte, ma apprezzo la loro inclinazione per il caos! Con voi bambinetti mi ci pulisco i culi! Davvero bello, novellino! Va un flash mob? A me sì. Sei proprio nei guai. Bambinetti, morite! Ci siamo! Dovrebbe farmi male, bambinetto! Quei porcospini sono arrabbiati per le chiappe extra! La scuola è stupida! Prendete la medicina! Aia! Stupido coglionazzo con le chiappe! Forse non voglio giocare a baseball, papà! Ah!
chiamato ragazza Squillo? Nessuna password è difficile per ragazza Squillo. Ehi, non vale! Lo dirai alla mamma? No, non dirlo a tua mamma, non si fa. Forza! Puoi contare conmigo, patron? Io qui lavoro e basta. Forza, team, chiappe normali! Mangio quelle facce da cazzo, bambinetti! Ragazza Squillo, ha il tuo numero? La tua vita tornerà normale quando questa moda su internet passerà. Nessuna pietà! Vieni qui, coglione! Aia! Non sembri così figo! Vieni qui, bambinetto! Aia! Oh certo, date la colpa a me! Ora ti metti a piangere, bambinetto! Combatto a Orita? Ne vanno a mandare a Guantanamo! Mi sembra un buon momento per un po' di mobbing. Bastardo! Ok, e ora? Vai, figlia! Aia! Cazzo! Basta, vieni qui, coglione! Tesoro, sei tu? Sì, Stella, sono io, sono papà. Attesa, campione di DNA.
sboccati dal nulla. Ho le gambe rotte, tesoro. Mamma non può camminare. Devi andare in città e trovare aiuto. Tesoro, ascoltami. Stavano per tagliare la testa a tuo padre per scansionare il suo DNA. Mi spiace, tesoro, ma dovrai finire tu il lavoro. L'unico modo in cui potrai farlo è uccidere papà. Ehi, ti ho sentito. Ma che cazzo di problemi hai? Qui, ragazza squillo. Ti sto ancora aspettando al bagno del parco. Oh, quindi anche stavolta sei tu la vittima, eh? Sempre a fare le pulci a quello che dico. Ok, signori, io non mi sbaglio mai. Fallo, tesoro, taglia la testa di papà, sbrigati! Attesa, campione di DNA. Cosa ha detto? Ti ha detto, come al solito, che non è colpa sua? Sapevo che sarebbe successo qualcosa del genere. È per questo che ho detto a tua madre di chiudere quella cazzo di bocca! Bottiti! Io ti avevo detto che se avessero scoperto i suoi poteri avrebbero provato a raccogliere il nostro DNA per creare un clone genetico! E noi invece, Ascolta, tesoro, il computer sta aspettando il DNA di uno di noi due. Cerca di convincere con l'inganno la mamma a passarci sopra. Non obbligare nostra figlia a scegliere tra noi due! Sono intrappolato in una specie di tubo! Beh, io le gambe rotte mi hanno quasi staccato un braccio! Se mi muovessi morirei dissanguata! Hai sentito? Vai a prendere il braccio di mamma, dovrebbe funzionare! Attesa, campione di DNA. Attesa, campione di DNA. Attesa, campione di DNA. Hai fatto la cosa giusta, tesoro. Ora valla fuori e cerca aiuto. Campione di DNA accettato.
faccia uscire di qui, aiuta! Ma che cazzo, amico? Ora una... Ecco fatto! Visto che non era poi così difficile. Perché ci hai messo così tanto? Eri in giro a cazzeggiare! Amici della libertà, andiamo fuori città e riveliamo i piani di capo. No, non credo proprio, gente. Siete arrivati solo per morire, Procione e i suoi amici. Amici della libertà! Procione e i suoi amici. Amici della libertà! Procione e i suoi amici, Procione e i suoi amici! Attenti! Ha una specie di super arma! È finita, ciccione! Ti sputtaneremo con tutti! Sì, hai sentito, Connor? Lurido figlio di... Taci, Procione! Ci serviamo a vicenda. Io creo il crimine, tu lo combatti. Sono utile al tuo franchise. Oh merda, ora capisco. Poi il novellino ho voluto provare a fermarmi. Non ho avuto scelta, ho dovuto creare un mio novellino. Che cosa hai fatto, Eric? Come si può fermare? Creandone un altro enorme e alterato, col DNA di un eroe. Come? Che cazzo, che cosa banale? Cosa vuoi dire, Procione? Vuoi combattere un supereroe creando una versione mutante dell'eroe del suo DNA? Come in tutti i peggiori film di supereroi. Perché è una figata. No, non è figo. È figo perché è il nemico definitivo. Oh, non mi rompere. Comunque non sono riuscito ad avere il DNA del novellino. Mi sono accontentato di replicare un altro supereroe. Quale supereroe? Sono tornato! Guardami, cugino Kyle! Sono una terribile mutazione genetica! Ma tutto bene, cugino! Ti aiuteremo noi! No, la ristrutturazione cellulare ha intaccato il mio cervello! Devo attaccarvi tutti o mi verrà il mal di testa! Preparatevi per la battaglia, femminucce! Osservare un supereroe modificato geneticamente e spiaccicare i suoi piccoli nemici in una viscosa bottiglia rossa. Fate pure. Prendi! Mi spiace per te, Mysterion. Ho una lieve irritazione nasale. No, è peggiorata. Amico della libertà o amico del procione, tu mi piaci. Per questo. Non vale. Non vale. Così va meglio. Mi spiace tanto. Tutto ok, Chaos? Credo di sì, più o meno. È il momento.
combatterlo! Dobbiamo aspettare finché non è giorno, la sua pelle non sopporta il sole! Come possiamo continuare a resistere? Non lo so, ma dobbiamo provarci! Ok, ci ricomincio, ho finito di pulire gli occhiali! Covellino, usa la scoreggia che fa girare la terra di 180 gradi! Oh, mi sento il naso strano! Vola tantissimo! Sono super furtivo! E io che ho il mio pollicione, mi è scoppiata una vescica e si è infettata! Dacci il laser! Stai bene, Mysterion? No, mi sento il naso strano! No, no! Sfruttalo bene! Te ne pentirai! Mi basta un tweet per scatenare un flash mob! Arriva il caos!
sono davvero soddisfatto quando mi metto la crema. Affascinante! E hai rotto il mio ventilatore! Torna tra noi, ok? Sono online! Segnale debole! Ho bisogno di un burrito! Ok, ora sto meglio! Vi ucciderò tutti di nuovo, va bene? Senti, non risponderei la prossima volta. No, un po' di sangue dal naso. No, è come un vulcano. Tutti corone nel tuo curriculum da supereroe. Smettila, coglione. Seguendo il segnale. Cancellati le impronte digitali e ricomincia da capo. Provaci ora! Usa le tue flatulenze per far calare la notte. Andare a mangiarci dei bastoncini di pesce. Avrò finito di farli affogare. Maledetto! No, un po' di sangue dal naso! No, è come un vulcano!